Una pianta che è possibile vedere nei prati in questo periodo e che colpisce per la sua bellezza è questa, la lupinella, Onobrichis vicifoglia, della famiglia delle Fabace. Guardate il fiore, il fiore è veramente bellissimo. È una pianta in verità non autoctona, ma introdotta una cinquantina d'anni fa, sessantina d'anni fa, come pianta foraggera. E' originaria dell'Asia e dopodiché è stata abbandonata per culture più redditizie. A volte si vede ancora nei campi, è la lupinella, quindi Onobrichis vicifoglia. Vicifoglia perché guardate le foglie, le foglie sono tipiche delle Fabace, quindi assomigliano moltissimo a quelli che vi ho fatto vedere della Vicia Sativa, della Veccia, dolce o comune. Eccola qua, quindi sono foglie composte, ricordano anche quella della Rubinia Pseudoacacia che vi farò vedere sicuramente in questi giorni. Ed ecco qua il fiore, il fiore forma una spiga di fiori papiglionacei, quindi vediamo il vessillo, le due ali e le due carene. Guardate la bellezza di questa pianta, eccola qua. E' una pianta che di solito forma questi cespuglietti che diventano piuttosto alti. Non conosco particolari utilizzi culinari, semplicemente è una pianta che veniva utilizzata come foraggio per gli animali. E l'ammeriamo solo per la sua bellezza.